Tra i protagonisti di Amici di Maria De Filippi, il talent di Canale 5, c'è anche Petit. Il cantante, nato a Roma, canta molto spesso in napoletano, il padre è partenopeo. Come nell'ultimo inedito Mamma Mia è presentato ad Amici durante la puntata del serale andata in onda sabato 13 aprile. Ma passiamo al testo Mamma Mia. Non posso lasciarti sola. È un amore che ritorna. Sono un insieme di cose. Ma va bene anche stavolta. Parli sotto le lenzuola. Non voglio sapere l'ora. Farlo per tutta la notte. Senza avere una risposta. Dim come fai. Sì. Trattino. Trattino trattino. Dimmi se tu lo sai. Che non può finì. Vogel sta solo co te. Dove ci porterà l'aria del mare. Scappiamo via di qua. E canto una canzone d'amore. Sotto il cielo blu. E dopo ti dirò. Oh mamma mia. Vado fuori quando ti muovi così. Oh mamma mia. Mi rubi il cuore sì ma tanto. C'è st la vie. Oh mamma mia. Oh mamma mia. Andiamo cene che la notte ritorna e poi se ne va. Andiamo cene ma non lo fa sape. Solo un'ora ci resterà. Ci resterà. Oh mamma mia. Vado fuori quando ti muovi così. Oh mamma mia. Mi rubi il cuore sì ma tanto. C'è st la vie. Oh mamma mia. Oh mamma mia. Oh mamma mia. Mi rubi il cuore sì ma tanto. C'è st la vie. Mi rubi il cuore sì ma tanto. C'è st la vie. Finito il testo, passiamo al significato e agli autori del brano. Il brano è stato pubblicato sulle piattaforme martedì 30 aprile. Chi sono gli autori? Durante la puntata del 20 aprile Bravi ha chiesto a Petit se fosse lui l'autore del testo. Il ritornello lo ha scritto insieme a un altro autore. Il resto sì, tutto io, ha detto. La canzone è stata scritta da Alex Vella, Dario Faini, Francesco Dinunzio, Matteo Perelli e Salvatore Moccia. Prodotto da DRD Quanto al significato, l'inedito di Petit, molto simile ad altre canzoni già sentite, anche dello stesso Petit, racconta di un amore passionale. Del desiderio, da parte del ragazzo, di restare con l'amata anche solo un'ora. Un amore giovanile e travolgente. Il video finisce qui ma se sei interessato alle news puoi iscriverti al canale e attivare la campanella per non perderti i nuovi video.